All good, all good Gonna be the best time ever Gonna be fun forever Cause when we're all together Every day is an all good day When we do our own thing Make the bell ring Let our songs sing Every day is an all good, all good day If you keep growing, all good day We bought a lot of just one We're so excited We'll see you in the best book of all times Begrary Beautiful In the best book of all times Actual I don't have a great book of all times It's my biggly Scoopersed And it's been a long time And the film is in 5 minutes Andate senza di me I'm here to wait Gli amici veri Non si abandonano mai Giusto Sì, just All right Hey, just stop Fatti quel biglietto! Forza! Ragazzi, andiamo! Dove? Prendiamo la scala che sale! O quella che scende? Entrambe! Bene, non ti sti donato! Quattro minuti al film! Andattissimo! Oh no! Ce l'ha! Non ce l'ha! A tutta velocità! Brava! Super! Ragazzi, tutti pronti per motore, azione e chucks e gira? Andiamo! Abbiamo un film da vedere! Questo film è orrendo! Concordo! Era così brutto! Pessimo! Perché nessuno mi ha svegliata? Quando esce il seguito, ricordatemi di perdere il biglietto di nuovo! Buongiorno! Grazie a tutti.